cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ah, in quanto a dir qual era e cosa dura, esta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Tante amara che poco è più morte, ma per trattar del ben che io vi trovai, dirò delle altre cose che io vi oscorte. Io non sapevo di dire come pensai, tant'era per di sonno a quel punto che la vera seguì abbandonai, ma poi ci fui al piede d'un colle giù, laddove terminava quella valle che m'aveva di paura il cuore con punto, guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già dei raggi del pianeta, che mi era dritto altrui per ogni valle. Allora fu la paura un poco presa, che nel lago del cuore mi era durata, la notte che passai con tanta pietra. Ed ecco, quasi a cominciare l'alba, una lonza, leggera e presto molto, che divenne colata la coperta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi, vedeva tanto il mio cammino, che fui per ritornare più volte volto. Tempera dal principio del mattino, e il sole montava su con quelle stelle che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì che avevo sperato la ragione di quella fiera la gaetta bella, l'ora del tempo e la dolce stagione, ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi spari che contro me disse quella testa sì che parea che l'aereo ne temesse, ed una lupa che di tutte brame sembiava carta nella sua magretta, e molte genti fece vivere me. Questa mi porse tanto di gravezza, con la paura che uscì di sua vista, io perdei la speranza dell'altezza. Mi darei me! Qualche tu sì, o d'ombra o d'uomo certo, no, uomo già fuggito, e di fare i miei con lo padre, quanto anni fa tempo. Nacque su di loro, ancora che fosse tardi, e visse a Roma il buon Augusto, al tempo degli dei falsi inferno. Poi da fuori, e cantai del giusto figlio da chiese, che venne di noi, poiché il superbo figlio di Dio. Perché ritorni a noi? Perché non sei il direttoso mondo? Che è principio e ragione di tutta gioia. Forse tu quel Virgilio tra fonte che spagna di parlarsi lago fiume, o dei viaggi di poeti onore e lume, guarda nel lungo studio il gran onore. Tu sei lo mio maestro di valore. Tu sei solo colui da cui io volsi il bello destino che mi ha fatto. Vedi quella bestia per cui mi volsi. Aiuta a bere il comodo saggio, che mi potrei male bene i polsi. A te, e tenerato via. Permessi va nella città dolente!
Fammi avere un ritmo tuo essere ordinato. Misericordia, di giustizia, di te. Ora sì, ma tu guardi, e passa. Guai a voi, essere bravi! Non ispirate a vedere lo cielo! Io penso che mi dati all'altra riva! Vedete le bestemmie, in canto e in cielo! Ma tu, che sei costi anima viva, spartiti da potesti che sono morti! Per altre vie, per altri porti giungerai a piaggio, che un lieve regno conviene di cosa, caro non ti bruciare. Forse così con la dove si può di ciò che sei, e più non ti mancherà. Però ti voglio, con occhi di grazia, le ora accennando, tutte le raccoglie, e basta guardare, ma dunque, sono vinci col poete delle rose cote, al nocchiere della livida palute, che intorno agli occhi avea di fiamme note. Quell'anime era l'asse nude, cangia il colore di battero i denti, ratto che intese le parole crude. Bestemmiamo Dio e loro parenti, e il loco e il tempo e il seme di loro semenza e di loro nascimenti. Poi si ritrassero tutte quante assieme, forte piangendo, alla riva malvagia che attende ciascun uomo che Dio non teme. Thank you.
messo a noi. E poi noi ci piega per quella morte che lei ha fatto. O animale grazioso e divino, che visitando vai per l'aria terza, noi ti chiamiamo al mondo di San Vito. Se fossi amico, il re del diverso, noi pregheremmo lui della tua pace, noi pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire che parlare mi piace, noi udiremo e parleremo voi, e nel che vento come fa si faccia. Sì, è della terra operata fuori, sulla marina dove il po' discese, tra le pace, questi qua ci sono. Amor, che al caro gentil ratto s'apprende, mi prese costui della bella persona, che mi fu tolta, nel modo ancora più fede. Amor, che a nulla amato mai perdona, mi prese costui del piacere sì forte, che come vedi, ancora non mi ha dato. Amor, poco se noi ha clamato, carino e triste chi la vita ci spende. Francesca, i tuoi martiri hanno rimasto infatti triste e mio. Ma dimmi, al tempo di voi ci soffrire, a te e come con celeste amore di voi conoscesse i dubbiosi di te. Nessun maggior dolore di ricordarsi del tempo felice e la miseria, e ciò salta tutto. Ma se a conoscere la radice del nostro amore tu hai fatto tanto affetto, io ti dirò come colui che piange in Egitto. Noi leggevamo un giorno per diletto di Lancelotto, ma quando strinse, soli eravamo senza molto per più fiate e più ci sorprese quella riscola roccia. Ma solo un punto quel che ci vinse. Quando leggendo ti sia permesso essere lasciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia il viso, la bocca mi lascia tutto tremante. Galeotto fu il libro che scrisse. Mentre che l'un spirito questo disse, l'altro piangea, sicché di pietade io venni meno, così come io morisse, e cadi, come morto corpo cade.
sei già stupidiaco! Ma questa volta più non ci avrai che sto passando io! Chi sei tu che te la zio? Si degno, non rimango! Chi sei tu che te la zio? Si degno, non rimango! Chi sei tu che te la zio? Si degno, non rimango! Compiangere il voluto, spirito maledetto ti rimani! Io ti conosco, ancora sei dato tutto! Via! Cos'è che gli abitanti? Grande stella, surge in me il pianto silvestre, addio, scendo poi delle sue
poi andò che resta. Con un ladro torna le nostre spoglie, ma non perché alcuna se riveste, che non è giusto per ciò non si toglie. Qui le strascineremo, per la mesta selva saranno le nostre corpi intese, ciascuno al lume nell'ombra sua molesta. Salvagli, fucci, scarpia e pistoli, mi fu degna cara, più di volte tu mi tolgo.
Per lo suo forare più lune già
quando io feci il malsonno che del futuro mi squarciò il velame. Quando fui destro innanzi al mare, piangere sentì fra il sonno a miei figlioli, che erano come e ti mandate a fare. Pense crudel, se già non ti vuoi, pensando ciò che ancor mio s'appressava, e se non piangi, di che piangi al sole. Già erano lesti, e l'ora s'appressava, e il cibo ne solea essere a tutto, e per suo sogno ciascun dubitava, quando ecco che io sentì che l'uscio di sotto all'orribile torre. Ond'io guarda nel viso a miei figlioli, senza far motto, io non piangea, sì dentro, il vetrai, piangeva Nelly, al seguccio mio disse, tu guardi sì padre, che hai? Perciò non lacrimai, né risposi io, tutto quel giorno, nella notte appresso, finché l'altro sol nel mondo uscio. Con un poco di raggio si fu messo nello doloroso carcere, e io scorsi per quattro visi mi aspetto stesso, ambo le mani per lo dolor mi morsi, ed ei, credendo che offessi per voglia di umanità, subito le morsi e disse, padre, assai c'è fia mendoglia se tu mangi di loro, tu ne vestisti queste misere carni, e tu le spoglia. Quetami allora, per non farli più tristi, lo di, e un altro stemmo, tutti muti. Ai di una terra! Perché non ti apristi? Poscia che fu poi fatto di venuti, Gaggio mi si gittò disteso i piedi dicendo, padre mio, perché non mi aiuti? Qui vivo io, e come tu mi vedi, di Dio li tre cascati, ad uno, ad uno. Tra il quinto di il sesto Dio mi diedi, già cielo avrà ancora sopra ciascuno, due di li chiamai poiché fur morti, poscia più che dolore, potel digiuno.
che stanza pura davvero alcun riposo. Salimmo su, e il primo, e io soccorro, quando chi vive delle cose belle, che porta al cielo per un pertugio tuo. E quindi uscimmo a rivedere le stelle. Cioè a non lasciarsi distrarre
distrarre dai venti esterni, a andare avanti, lasciar perdere gli errori che non dipendevano da loro e di aver concluso in modo splendido. Si mettono in giro.